Anna Maria Zanette, presidente dell'Associazione Anziani e Amici di Cappella Maggiore. E ha festeggiato l'anno scorso i 35 anni dall'ASO, quindi sono 36 anni quest'anno. Attività in questo momento noi abbiamo la sede aperta il sabato e la domenica per il gioco alle carte o per il burraco. Abbiamo la gara di briscola che facciamo tutti i mercoledì sera. Facciamo il corso di attività motoria 2 volte alla settimana. Facciamo delle attività culturali e in questo momento abbiamo in programma che svolgeremo lunedì prossimo il primo torneo di burraco in collaborazione con la LILT di Vittorio Veneto. Facciamo attività culturali e quest'anno abbiamo fatto Scopri Vittorio Veneto, una prima fase, la seconda fase la faremo a settembre. Facciamo attività teatrali, facciamo a volte delle attività con i cori della zona, noi abbiamo soci e abbiamo circa 130 soci, ma questo è legato soprattutto al fatto che abbiamo tesserato tutti coloro che vengono a giocare a briscola solo per avere il permesso di farli entrare. Effettivamente non sono così tanti, perché questi abitano in capo al mondo, cioè in capo al mondo, ce ne sono da Bassano, ce ne sono da Sacile, ce ne sono da Treviso, ce ne sono, e lo scopo loro era di fare la tessera solo per avere la possibilità di giocare a carte. Quindi sono persone che a livello di attività non possiamo fare riferimento a queste persone. La stazione in questo momento ha 17 consiglieri, che però sono persone che hanno dei 75 anni in avanti, cioè sono i consiglieri storici dell'associazione, presumo che siano là da quando l'associazione è nata. E abbiamo difficoltà a trovare giovani che entrano nell'associazione, abbiamo difficoltà a trovare gente che lavora all'interno dell'associazione. E noi sappiamo benissimo che l'associazione di volontariato, cioè se c'è forza di lavoro si va avanti, altrimenti prima o poi è destinata a chiudere. Cioè, questa è la realtà dei fatti. Allora, le prospettive future in questo momento non te lo so dire, cioè perché ho imparato a guardare a breve termine. Cioè noi avevamo prima del Covid, il sabato e la domenica, circa una trentina di persone che venivano a giocare il sabato e la domenica. In questo momento abbiamo 7-8 persone, una buona parte sono deceduti da Covid. Dobbiamo dire che il Covid purtroppo ha lasciato il segno all'interno della nostra associazione proprio per il fatto che molti sono deceduti. E quindi in questo momento sinceramente non te lo so dire, cioè andiamo avanti mese per mese con un'attività alla volta, cerchiamo di proporla, organizzarla, portarla a termine e non pensiamo alla seconda, cioè finita una attività penseremo poi alla seconda, ok? Cioè purtroppo la realtà nostra è questa. Il Reve è un'entrata di volontari giovani, però mi sono resa conto che tutte le associazioni a Cappella hanno problemi di gente che entra proprio con lo spirito di fare qualcosa, con lo spirito di lavorare, perché all'interno dell'associazione se vuoi fare funzionale devi lavorare. Però purtroppo questo ormai, ma non solo noi, anche altre associazioni a Cappella hanno questo